Ti avvieni a carta, l'avventura è con noi! Una canoa sul fiume tra gli alberi della foresta vergine. E in mezzo alla boscaglia un gigantesco elefante molto arrabbiato. Siamo nel cuore dell'Africa nera, un'altra avventura ci aspetta. Ehi, qui si rischia una brutta fine oggi. Nel pentolone dei cannibali o divorati dal serpente boa? Attenti alla testa! Ehi voi, popotami a cuccia, ova arriva un remo sul croppone! Ehi, guardate!